Ci crederesti? Da Milano in treno, con circa 5 euro, arrivi direttamente in Svizzera e ti godi subito un'esperienza all'estero. Da Milano prendi un treno regionale per Chiasso. Il viaggio dura circa 50 minuti e il biglietto costa intorno ai 5 euro. Da Chiasso puoi prendere un treno regionale svizzero e in 20 minuti arrivi a Lugano. Di solito compro i biglietti del treno su Trainpal. Scarica Trainpal. Nella pagina dei codici promozionali inserisci TR4. Per i nuovi utenti c'è l'8% di sconto. Da Chiasso a Lugano solo 11 euro, senza commissioni e con scelta del posto gratuita. Appena sceso dal treno a Lugano ti ritrovi tra laghi, montagne e l'atmosfera di una città svizzera. Vuoi scoprire altre rotte low cost partendo dall'Italia? Scrivimi nei commenti la città e ti preparo io la prossima.